Solution pH 7, pH 4 et pH 10. Les batteries. Il faut que je fasse attention. Là, on a une petite éponge. On la voit pas très bien. Elle doit rester humide. Et on a notre petite boule en verre pour le test. Et il faut faire très attention à cette petite boule en verre. Donc c'est avec ça qu'on mélange l'eau qui contient la solution, le contenu des sachets pH. Alors on appuie là. Voilà, donc c'est en mode pH, Celsius. Si on appuie là, on verrouille les boutons, le fonctionnement. Donc là, on a H. On rappuie dessus une fois pour que ça soit déverrouillé. En appuyant longtemps, ici, les Celsius passent au Fahrenheit. Pour changer le mode, donc là, on est en mode pH. C'est ici, mode calibrage, mode cal. Donc là, mode EC. Et mode TDS. Voilà, c'est pas si compliqué que ça à utiliser. L'eau doit être distillée pour le test. Donc il faut mélanger ceci avec de l'eau distillée ou sinon de l'eau filtrée. On n'a pas besoin de faire attention à la température. L'appareil fait lui-même un calibrage par rapport à la température. Donc ça, c'est très très bien. Maintenant, plus qu'à l'utiliser. Allora, voglio fare questo test in diretta con voi, così almeno vediamo insieme come reagisce questo pH tester. Lo accendiamo. Ok, allora questa è una soluzione che normalmente serve per bilanciare, però corrisponde a un 4,01 pH. Quindi vediamo adesso, la inseriamo dentro, eccolo lì. Poi bisogna attendere che si fermi. A quanto pare si è fermato quasi subito, siamo a 4, 3,98, 4. C'è da considerare anche che, come si vede, ci sono 19,5 gradi e questo test andrebbe fatto a 25 gradi, come dice sull'etichetta, come riporta sull'etichetta. Per quel che ne so io, ogni paio di gradi di differenza corrisponde a un decimo anche di scarto sul valore finale, quindi direi che se mi dà 39,7, insomma, aumentando alla giusta temperatura dovrebbe arrivare alla temperatura segnata qua, quindi 4 o 4,01. Da considerare anche che io non ho fatto la calibrazione, siccome come da istruzioni dice che arriva già calibrato dalla casa, quindi essendo nuovo è la prima misurazione che faccio, non ho ritenuto necessario dover fare una calibrazione, però non si sa mai, magari un minimo di calibrazione ci sarebbe stata bene, però sappiate che questa è una misurazione senza la calibrazione dello strumento. Ok, se è stabilizzato a 30
a 3,96. Direi che questo è lui, insomma, vedete voi. Io ho cercato di darvi un'idea di come reagisce questo test. Ok? Ciao ciao.